7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 2, apre 3, lunga, 50, 50, accenno destro, per sinistra piena coperta, 50, dalla siepe, destra 3, apre veloce, stai centro, 50, destra piena, sfiora molto, 100, 400, alla casa gialla, sinistra piena, 100, sinistra piena allo stop, alla casa destra 2, 150, alla pianta ritardi anticipa, sinistra veloce, per accenno destro e sinistra veloce, 50, accenno destro e sinistra veloce, 50, destra 3 umida, per sinistra 2, 200, 200, al segnale sinistra piena coperta, 50 sinistri, per destra 3 alla siepe, per destra 3 alla siepe, 50, e alla casa rossa ritardi, destra veloce, 300, e a rovescio, destra piena, 150, al rail rosso, sinistra 3 lunga, occhio fine, sinistra 3 lunga, occhio fine, 30, e alla noce, destra piena, per destra veloce, per destra veloce, al palo rosso, attenzione sinistra 2 lunga, vasetti, 50, alla siepe ritardi, destra 3 occhio, spuntone, destra 3, 50, alla rinchiera, destra piena, per destra veloce, tieni giù, 300, alla casa rossa, sinistra veloce lunga, 100, e al segnale sinistra 3, per subito, destra 2, occhio, per sinistra piena, 100, destri, accenno sinistro, 50, rail rosso, destra 2, tornante lungo, 30, 30, destri, per sinistra piena, anticipa, 100, ritarda, e a rosso in fila, sinistra veloce, sfiora, per destra piena, sinistra piena, per 100 sinistri lunghi, e al pino destra, piena sfiora, per sinistra piena, 50, e moltissima attenzione al rail, sinistra 3, sporca, 50, destra 2, tornante umido, 100, sinistra veloce, lunga la pianta, 50, e sinistra piena lunga, fino cartello, per destra piena, 200, e al punto rosso, stacca per sinistra 1, tornante, stacca a punto rosso, per sinistra 1, tornante, per destra piena, 100, sinistra piena, sfiora, per destra piena, 50, e al traliccio a ritardo, a destra veloce, molto lunga, 400, ai pali, sinistra 3, e alla pianta, destra piena, coperta, destra piena, coperta, sinistra piena, due tempi, lunga croce, 50, anticipa, destra veloce, 30, sinistra veloce, sconnesso umido, 100, destra piena, 100, destra piena, 50, ritarda, e stai centro, stai esterno, destra veloce, 2 tempi, al palo, per attenzione, destra 1, tornante, bravo, vai sinistra veloce, 3 tempi, lunga, tieni giù, 50, e sinistra piena, per destra 3, sacrifica bagnata, per sinistra 3, coperta, 50, e destra piena, per accenno destro, 100, bravo,